Ottavo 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Sesto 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 Teatro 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 Prestare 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 Dividere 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 Pazzo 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 Insieme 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 Ignorare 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 Differenza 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 Ottavo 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Sesto Sesto Teatro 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 Prestare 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 Dividere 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 Pazzo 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 Dividere Dividere Pazzo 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 differenza volontà prezioso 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 simpatico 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 incontro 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 fortunato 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 strano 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 cura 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 pilota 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 incidente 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 cerco celebrare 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 latino yummese talposo simpatico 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 Strano. Cura. Cura. Pilota. Pilota. Incidente. Incidente. Celebrare. Celebrare. Lavanderia. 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 Soleggiato. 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 Capaci. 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 Viaggio. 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 Signore. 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 Minuscolo. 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 Forma. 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 Passo. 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 Polvere. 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 Raccontare. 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 Lavanteria. Lavanteria. Soleggiato. Soleggiato. Capace. Capace. Viaggio. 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 Signore. Signore. Minuscolo. Minuscolo. Forma. Forma. Passo. Passo. Polvere. Polvere. Raccontare. Raccontare. Olio. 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 Coppia. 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 coppia solitario leggere leggere trova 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 insegnare insegnare scalata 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 sedersi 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 Terribile Corto Olio Coppia Solitario Leggere Trova Trova Insegnare Insegnare Scalata Scalata Sedersi Terribile Terribile Corto Corto Vario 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 Pericoloso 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 O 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 Macchina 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 Copia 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 Straniero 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 Vario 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 Pericoloso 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 O O O O Dietro A Dietro A Dietro A Trane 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 Bujo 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 Sveglio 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 Macchina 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 Copia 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 Straniero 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 Piatto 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 Citare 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 Pettine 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 Amaro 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 Eccitare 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 Fuga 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 A buon mercato. Ristabilire. ristabilire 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 graffiare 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 questi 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 piatto piatto citare pettine pettine amaro amaro eccitare eccitare fuga fuga a buon mercato a buon mercato ristabilire ristabilire graffiare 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 questi questi ottenere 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 chiaramente lotto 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 confortevole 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 appartenere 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 ingegnere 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 Cartello Certo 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 Riparazione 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 Ottenere Ottenere Chiaramente Lotto Lotto Confortevole Confortevole Appartenere Appartenere Ingegnere Ingegnere Meglio Meglio Cartello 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 Certo Certo Riparazione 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 Sparare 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 Costruire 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 Contare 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 A ritorno A ritorno A ritorno A ritorno Posare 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 Passaggio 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 Angelo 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 Essere d'accordo Essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo ragno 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 sparare sparare ragazzo ragazzo costruire costruire contare contare ritorno ritorno posare posare passaggio passaggio angelo angelo essere d'accordo essere d'accordo ragno ragno desiderio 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 stupido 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 francese senza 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 perdono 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 campo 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 marmellata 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 premio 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 desiderio desiderio stupido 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 università università francese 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 senza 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 perdon perdono campo campo generale generale marmellata marmellata premio premio causa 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 spiagge spiaggia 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 permettere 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 gara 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 interessante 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 arachide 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 filato filato rispetto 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 rumoroso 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 causa causa spiagge spiagge permettere permettere gara gara ancora interessante interessante arachide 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 filato filato rispetto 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 rumoroso rumoroso vero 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 martello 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 i soldi i soldi i soldi i soldi i soldi i soldi scambio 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 delizioso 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 arrabbiato magnete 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 bloccare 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 sabbia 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 vita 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 vero vero martello martello i soldi i soldi scambio scambio delizioso delizioso arrabbiato arrabbiato magnete magnete bloccare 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 sabbia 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 vita vita ambulanza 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 solo solo Solo. Solo. Aumentare. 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 Lacrima. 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 Primo. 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 Diverso. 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 Colpa. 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 Dentro. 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 Parecchi. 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 Presto. Ambulanza. Ambulanza. Solo. Solo. Aumentare. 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 Diverso. Colpa. Colpa. Dentro. Dentro. Parecchi. Parecchi. Presto. Presto. Mezzo. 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 Significare. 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 Difficile. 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 persona tesoro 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 al di fuori palestra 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 pesante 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 escursioni a piedi escursioni a piedi escursioni a piedi sangue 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 mezzo mezzo significare significare difficile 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 persona persona tesoro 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 al di fuori al di fuori palestra palestra cal характер pesante pesante pesanti pesante gente escursioni a piedi escursioni a piedi sangue Sangue Favore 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 Ascolta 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 Dentifricio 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 Contro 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 Progettista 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 Maleducato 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 Dolore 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 Creare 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 Favore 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 Ascolta Ascolta Dentifricio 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 Contro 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 Progettista Progettista Maleducato Maleducato Dolore Dolore Importante Creare Creare Cucina Cucina Isola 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 Tosse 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 Grido Grido Corona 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 Niente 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 Tradizionale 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 Parite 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 Allievo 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 insetto pigro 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 isola isola tosse grido grido corona corona niente niente tradizionale tradizionale parete parete allievo allievo insetto insetto pigro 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 mossa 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 ricco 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 fiducia fiducia presto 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 polpo ulteriore ulteriore fornitura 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 oceano aderire fornitura presto presto polpo polpo ulteriore ulteriore fornitura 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 passato passato oceano oceano disegnare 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 taxi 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 qualcosa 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 pasi paksi pasi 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 suolo calma calma che cosa? che cosa? che cosa? che cosa? che cosa? pezzo villaggio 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 disegnare disegnare taxi taxi qualcosa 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 pace suolo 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 calma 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 che cosa? che cosa? corsa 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 pezzo pezzo villaggio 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 scegliere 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 discorso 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 confuso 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 metà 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 obiettivo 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 Continua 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 Patata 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 Mal di testa Mal di testa Mal di testa Mal di testa Giovane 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 Scegliere Scegliere Roccia Roccia Discorso Discorso Confuso Confuso Metà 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 Obiettivo Obiettivo Continua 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 Patata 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 Mal di testa Mal di testa Giovane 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 Vasto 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 Dare Dare Paradiso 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 Spingere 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 Lupo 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 Pratica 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 Taglia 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 Giro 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 Grado Grado Vasto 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 Paradiso. Spingere. Spingere. Lupo. Lupo. Pratica. Pratica. Taglia. Taglia. Giro. Giro. Utile. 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 Corretta. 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 Aspettarsi. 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 potrebbe filma film raccogliere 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 sembrare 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 crescere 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 perché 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 utile utile corretta aspettarsi aspettarsi film film raccogliere raccogliere sembrare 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 crescere crescere perché perché e a voce alta a voce alta coraggio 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 rompere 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 perfezionare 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 poteva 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 nazi natale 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 famoso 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 PROGRAMMA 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 COMICO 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 A VOCE ALTA A VOCE ALTA CORAGIO CORAGIO CORROMPERE CORROMPERE PERFECIONARE PERFECIONARE POTEVA POTEVA MOVIMENTO MOVIMENTO NATALE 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 FAMOSO FAMOSO PROGRAMMA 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 COMICO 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 PROGRAMMA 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 saldi entrata dovere mercato mercato preferito preferito grotta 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 pellacanestro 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 conoscere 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 assistere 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 privato privato saldi saldi entrata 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 conoscere conoscere assistere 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 come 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 giapponese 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 riunione vicino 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 di casa vicino di casa Cerchio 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 Abbraccio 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 Bene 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 Ladro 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 Da qualche parte Da qualche parte Spesso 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 Diligente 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 Come Come Giapponese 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 Vicino di casa Vicino di casa Cerchio Cerchio Abbraccio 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 Spesso Spesso Diligente Diligente Guaio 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 Accanto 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 Azienda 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 Disco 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 Scienza Cravatta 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 Quotidiano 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 Castello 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 Regalo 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 Settimo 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 Guaio Guaio Accanto Accanto Azienda Azienda Disco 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 Scienza Scienza Cravatta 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 Regalo. Settimo. Settimo. Genere. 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 Data. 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 Scusarsi. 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 Nascondere. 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 Preferire. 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 Sciopero. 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 Limite. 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 Noi. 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 Pure. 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 vacanza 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 genere genere data data scusarsi scusarsi nascondere preferire preferire sciopero sciopero limite limite noi noi pure pure vacanza vacanza paura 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 st stare in piedi stare in piedi guarda guarda roba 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 Guadagno Guadagno Caro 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 Gusto Gusto Poesia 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 morto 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 Proprio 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 D Paura Paura Stare in piedi Proprio Stare in piedi Guarda roba Guarda roba Guarda roba Guadagno Guadagno Caro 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 Gusto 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 poesia morto proprio proprio di di dolce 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 paio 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 da da mordere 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 stazione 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 salta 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 vertiginoso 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 attraverso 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 bolla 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 hanche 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 dolce dolce poesia paio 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 da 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 mordere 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 stazione Stazione Salta Salta Vertiginoso Vertiginoso Attraverso Attraverso Bolla Bolla Hanke Hanke Box Auto Box Auto Box Auto Box Auto Qualunque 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 Questo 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 Irritato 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 Ufficio Postale Ufficio Postale Ufficio Postale Ufficio Postale Ufficio Postale Miracolo Lavoro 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 Durante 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 Impourito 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 Ospedale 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 Box Auto Box Auto Box Auto Qualunque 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 Questo Questo Irritato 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 Ufficio Postale Ufficio Postale Ufficio Postale Miracolo Miracolo Lavoro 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 Durante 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 Impourito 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 Ospedale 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 Attento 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 Congratulazione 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 Silenzioso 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 Così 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 Già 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 Linea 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 Fra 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 Prendere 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 Sentire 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 dito attento attento congratulazione congratulazione silenzioso silenzioso così così già già linea linea fra fra prendere prendere sentire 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 dito dito marzo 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 spiegare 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 cioccolato soffio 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 sposare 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 loro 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 luminosa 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 gettare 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 crepa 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 giungla giungla marzo marzo spiegare spiegare cioccolare cioccolato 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 soffio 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 sposare sposare su le s le L'oro Luminosa Luminosa Gettare Gettare Crepa Crepa Giungla Giungla Volere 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 Apprezzare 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 Mai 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 Bisogno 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 Capitano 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 Per Upper Intelligente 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 Strisciare. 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 Globo. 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 Sacco. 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 Erba. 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 Volere. Volere. Apprezzare. Apprezzare. Mai. Mai. Bisogno. Bisogno. Capitano. Capitano. Intelligente. Intelligente. Strisciare. Strisciare. Globo. Globo. Sacco. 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 Erba. Erba. Maniera. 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 Vela. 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 Cittadina. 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 Indossare. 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 In metallo. In metallo. In metallo. In metallo. Immagine. immagine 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 stagno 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 dizionario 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 servire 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 generalmente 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 maniera maniera vela vela cittadina cittadina indossare indossare metallo metallo immagine immagine stagno stagno dizionario dizionario servire servire generalmente generalmente servire dove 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 salvare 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 maggior parte maggior parte maggior parte maggior parte maggior parte credo credo credere credo Credere Perdonare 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 Maniglia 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 Genitori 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 Prendere in prestito? Prendere in prestito? Prendere in prestito? Prendere in prestito? Mente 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 Seguire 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 Dove Dove Salvare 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 Maggior parte Maggior parte Maggior parte Credere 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 Perdonare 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 Maniglia Maniglia Donire Genitori Mostra Genitori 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 Prendere in prestito? prendere in prestito mente mente seguire seguire lamentarsi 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 perdere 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 introdurre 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 drogheria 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 spazzare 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 contenere contenere trascorrere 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 lingua Lingua. Diventare. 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 Lamentarsi. Lamentarsi. Perdere. Perdere. Introdurre. Introdurre. Appena. Appena. Drogheria. Drogheria. Spazzare. Spazzare. Contenere. Contenere. Trascorrere. Trascorrere. Lingua. Lingua. Diventare. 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 Stanco. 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 Nulla. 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 Pacco. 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 moderno quale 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 fretta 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 liscio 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 nessuno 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 dimenticare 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 stanco stanco nulla nulla ombrello ombrello pacco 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 moderno moderno santo quale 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 malzicano quale Nessuno. Dimenticare. Dimenticare. Il quarto. Il quarto. Il quarto. Il quarto. Capitale. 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 Diplomato. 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 Ogni. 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 Timido. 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 Ruvido. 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 Per favore. Per favore. Per favore. Tra. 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 Un. Un. Undicesimo. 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 Accedere. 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 Diplomato. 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 Per favore Per favore Tra Tra Undicesimo Undicesimo Accedere Condividere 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 Lago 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 Se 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 Pubblico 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 Chiodo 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 Portare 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 Nervoso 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 Mal Mal Di Odiare Condividere Condividere Lago Lago Se Se Pubblico Chiodo Portare Nervoso Nervoso Mal di denti Mal di denti Velocemente Velocemente Odiare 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 Attraversamento Pedonale Attraversamento Pedonale Giornale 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 Frustrare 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 Onesto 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 Avviso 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 Mal di stomaco Mal di stomaco Mal di stomaco Mal di stomaco Riempire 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 Soggetto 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 Abbastanza Abbastanza Attraversamento pedonale Giornale Giornale Frustrare Frustrare Onesto Onesto Avviso Mal di stomaco Mal di stomaco Riempire Riempire Soggetto Soggetto Abbastanza Abbastanza Splendere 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 Abitudine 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 Starnuto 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 Spazio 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 tirare salato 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 imbarazzato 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 in giro in giro in giro in giro classe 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 splendere splendere abitudine abitudine starnuto spazio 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 dormire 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 tirare tirare salato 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 imbarazzato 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 in giro in giro in giro classe classe in giro classe elicottero di fronte di fronte di fronte di fronte museo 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 secolo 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 esprimere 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 pulito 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 Serratura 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 Doppio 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 Fazzoletto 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 Elicottero Elicottero Di fronte Di fronte Museo Museo Secolo Secolo Costa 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 Esprimere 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 Pulito Pulito Serratura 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 Doppio Doppio Fazzoletto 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 Guida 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 Susi Due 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 colla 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 parimento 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 diffusione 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 misurare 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 mostrare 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 male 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 vista vista guida guida altro altro due volte due volte colla colla pavimento pavimento diffusione diffusione misurare misurare mostrare mostrare male male bagno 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 amichevole amichevole rifiuto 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 parere capire capire sembren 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 contanti conservare linguaggio linguaggio storia storia ordine ordine bagno bagno amichevole amichevole rifiuto capire capire febbre febbre contanti contanti conservare conservare linguaggio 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 storia storia ordine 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 un altro un altro un altro un altro un altro deve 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 pensare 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 Linea zigzag Linea zigzag Linea zigzag Linea zigzag Fallimento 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 Momento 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 Palazzo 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 Affamato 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 Primestre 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 Medicina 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 Un altro Un altro Un altro Un altro Deve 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 Pensare Pensare Linea zigzag Linea zigzag Linea zigzag Linea zigzag Linea zigzag Linea zigzag Fallimento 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 Momento Palazzo Affamato Trimestre Trimestre Medicina Medicina Una volta Una volta Una volta Una volta Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tavolo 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 Anche se Anche se Anche se Anche se Anche se Meravigliarsi Mensola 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 Popolare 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 Sopra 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 Aspettare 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 Una volta. Tutti e due. Tavolo. Tavolo. Anche se. Anche se. Meravigliarsi. Meravigliarsi. Mensola. Mensola. Popolare. Popolare. Sopra. Sopra. Aspettare. Aspettare. Secondo. Secondo. Toilet. Grazie a tutti